Mmm, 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 se canterò una canzone, riprenderanno di mira, oh no. Non ti preoccupare, Larry, sei sicura che canti con noi. Oh, Bonnie, mi sento la forza di cantare con voi. Ah, Larry, canta con noi, sei sicuro, come ha detto Bonnie, che noi siamo bravi con te. Larry, non cambieranno mai quelle che scrivono così, solo persone che ti capiscono veramente, Arl, come noi, odiamente. Sì, Larry, infatti, ignora. Loro ti vogliono fare piangere e litigare con una persona, ma tu sei una persona così brava. Io sorrido sempre e faccio sempre così. Io canterò sempre con gli amici animatronici, però non capisco perché ce l'hanno sempre con me. Sono sempre debole. Non è vero, Harl, che parlano male di te, Larry. Io incorro e mi lancio, Harl. Cinque amici, proprio come noi, bevissiamo a top to two. Cantiamo tutti insieme. Cinque notti da freddi, ti divertirai. Non capisco perché fanno così con me. Larry, lasci stare. Sono troppo cattivi con te. Non capiscono la tua bontà, Lory. Io non faccio mai una cosa a te, Lory, perché io ti conosco, sei una mia amica per me. Quando chiamo la mia amica, Lory, si emoziona quando sente la mia voce. Cinque notti da freddi, ti divertirai. Mi passerà a cantare con voi, la canzone con voi. Lory, non cambiare mai. Sei sempre tu, sempre tu. Cinque amici, proprio come noi. Baby, siamo a top to two. Cinque amici, proprio come noi. Baby, siamo a top to two. Larry, noi siamo sempre per te, tutto. Canterò sempre da sola. Non è vero, Lory, canterai sempre con noi. Non è vero, Lory, canterai sempre con noi. Non è vero, come lei. Buono che è brutto stare sui social. Che dici così, Lory? Social si può fare un sacco di cose. Tu ti diverti e diverti e basta, Lory. Non so, Bonny. E questo faccio. Molto sempre che succede. Che ne manca male, sempre a Lory succede. Nadia ha capito com'è il vostro carattere? Come fa a te? Lory non si dispiace più. Cante Lory sempre forte. Sì, molto bravo, Bonny. Non ti dimenticherò mai. Le persone che se ne vanno, che sono cattive. Se canterò con i miei amici animatronici, No, oppure no, non me ne frego, Quelli che dicono e canterò sempre con voi. Sì, sempre con noi. Lory è molto assicura con noi. Quando vuoi bene i tuoi amici animatronici, Sì, tanto. Oh, Lory, anche noi ti vogliamo bene. Tanto, tanto. Hai ragione, Bonny. Ti vogliamo tanto, tanto. Sì, anch'io, Harry. Anch'io, moltissimo. C'è molto a cantare con te, Lory. Non vada volarmi una come loro, Perché io sono molto diversa. Infatti, Lory, meglio essere come te. Cantiamo tutti insieme. Cinque notti da freddi. Ti divertirai. Cinque amici, proprio come noi. Baby, siamo top. Tu sei molto brava a cantare con noi. Veramente, Lory. E questo è tutto. Lo so, è una parodia, comunque. Bonny, fammi parlare a me, ok? Oh, ok. Come ha detto Bonny, è una parodia della tuta gold. È inventata da me, lo so. E niente, per divertirmi. Infatti, a voi dace questa canzone. Ci vediamo la prossima volta. È una nuova canzone, evviva! Ci vediamo, ciao! Poi, Lory, sei molto brava a cantare. Non scherzo, Lory, perché tu sei una mia amica per me.